La prima volta in cui il termine Iacuvella è apparso in una lista di termini napoletani è stato niente poco di meno che nel Cinquecento. Il medico ed intellettuale napoletano Nicola Antonio Stigliola, detto Colantonio, si cimentò una traduzione napoletana dell'Eneide. Nell'appendice dell'opera segnò il termine Ghiacovella e lo tradusse con tenerezza affettuosa. La Ghiacovella o Iacuvella indicava a quei tempi una scaramuccia tra innamorati. Il dardo latino detto Iaculum viene associato a quello famoso di Cupido, o Eros come preferite chiamarlo, ma il riferimento è al dio dell'amore. I problemi amorosi hanno sempre creato contrasti e dolori nel Cinquecento come oggi, ed è forse per questo che un termine documentato 500 anni fa risulta ancora vivo e utile. Oggi, per quanto sia in disuso o forse se ne ignorano le radici, la Iacuvella serve a definire una situazione intricata, un tira e molla senza fine, quelli che molti napoletani definirebbero una tarantella, un complicato garbuglio. Cominciamo. Allora, è una Iacuvella quella che sta facendo il Napoli e quella che siamo costretti noi a subire da tifosi del Napoli. Benvenuto Pasquale Porcaccio e benvenuti a tutti i nuovi iscritti che cercano di capirci qualcosa in questo momento di liste. Ah, e che bellezza quando le liste improvvisamente sono su tutte le pagine dei giornali e dei blog e possiamo finalmente capirci qualcosa. Lasciate un like e io sono Valerio Fluido e mi prendo la paternità di questo problema delle liste, perché quando si faceva mercato io dicevo ma aspetta, ma poi come funziona? E per una volta voglio atteggiarmi e voglio dire l'avevo detto solo io. Quindi andiamo a vedere che cosa sta succedendo, perché il Napoli ha comunicato le liste ufficiali. Ovviamente lo andiamo a vedere, e bella anche la grafica che sceglie il Napoli, è molto scritto in text edit. È inutile che vi faccio l'elenco così. Fuori Demme dalla lista Serie A, e lo sapevamo. Zielinski è incluso nella lista Serie A, però perlomeno, insomma, a livello almeno insomma formale, ma la cosa che sorprende è che nella lista UEFA va fuori Demme, va fuori, che già non c'era, va fuori Zielinski e va fuori Dendoncker. È il mercato che ha fatto il Napoli. Allora tu o già hai deciso, vabbè, ma tanto quelle partite non la vinciamo, non ci mettiamo nemmeno. Oppure che rinforzo è? Che rinforzo è del mercato? Perché adesso, se vogliamo fare, io ieri ho dato 5,5 al mercato, scendo a 5 onestamente, perché ne sono entrati 4 ma ne sono usciti 6, e se consideriamo che in Champions non c'è Dendoncker ne sono entrati 3, e se consideriamo che Traoré prima che Mazzarri lo mette in campo aspetteremo ne sono entrati 2. Allora forse 5 è generoso. Signori, ne dobbiamo parlare con calma. Allora, la cosa più importante, la cosa che ci deve far riflettere è questa cosa qua. Zielinski ha lavorato in palestra per un affaticamento muscolare. Ora, io leggo in giro, devo capire il posto dei tifosi, eccetera, eccetera. C'è quello che continua ad attaccare ADL e quindi, con parole anche evitabili, e quindi è colpa di ADL questa situazione. C'è chi invece se la prende con il ragazzo e dice tu stai adesso meglio Demme, meglio Osimhen, che perlomeno va benissimo. Io devo capire però prima di poter giudicare l'uno o l'altro, io devo capire questi infortuni di mercato, l'affaticamento muscolare fittizio, perché non ci prendete in giro, chi lo stabilisce? Cioè è Zielinski che decide di fingere un infortunio, e allora a quel punto, se Zielinski decide di fingere un infortunio, il Napoli che fa? I medici che ci stanno a fare? I medici lo controllano e dici tu non sei infortunato, allenati. Quindi è Zielinski che decide, o è la società che dice tu adesso sei formalmente infortunato? Visto che sappiamo che non è la prima volta che succede, perché è successo con Lozano in estate, è successo con Elmas e succede adesso con Zielinski, e Garcia qualche cosa ce l'aveva fatta capire, io non penso che sia Zielinski che si voglia mettere in branda. Poi le prestazioni di Zielinski le dobbiamo analizzare. Zielinski aveva cominciato molto bene quest'anno ed eravamo tutti contenti che non se n'era andato in Arabia. Dopodiché le sue prestazioni sono cominciate a scendere insieme alla squadra, però non è che Zielinski sta giocando male e tutti gli altri stanno andando bene. Insieme alla squadra le prestazioni di Zielinski sono scese, come sono scese leggermente anche le prestazioni di Politano, che era il migliore. Erano due dei migliori, di quelli che stavano giocando un po' meglio.
se ne sono scesi. Allora a me interessa poco prendere le parti di uno o dell'altro, a me interessa che alla mia squadra manca un centrocampista di qualità, manca un centrocampista che era titolarissimo in tutti questi anni, con cui il Napoli sviluppava il suo gioco, e oramai noi siamo abituati che se la palla passa per Zielinski poi si sviluppa in un certo modo. Se Zielinski sta in gran forma tutto è più armonioso e va benissimo. Signori, abbiamo rinunciato a Zielinski, abbiamo mandato via Elmas, l'abbiamo sostituito con Traoré. Speriamo davvero che Traoré torni alla grande e si adatti anche in mediana, altrimenti io già oggi vi posso dire, e mi gioco qualsiasi cosa, vi posso dire già la formazione che utilizzeremo contro il Barcellona, non tanto la formazione del Verona. Domani ci sarà conferenza stampa, Mazzarri ci onora, quindi ci svegliamo alle 6 del mattino e ascoltiamo la conferenza stampa, ma già vi posso dire quale sarà la formazione contro il Barcellona. A meno di infortunati già ve la posso consegnare. Signori, è strano, è molto strano quello che sta facendo il Napoli, e c'è un abbassamento di qualità proprio del gioco che è paurosa, che è pericolosa. Veramente tutto sta in mano a Traoré. Ed è una cosa che onestamente è un bel rischio per un giocatore che non gioca da troppo tempo, e speriamo che non solo torni in grande forma, ma che si adatti a centrocampo, che si sviluppi anche in altezza, perché questa squadra poi va in difficoltà. Quindi la riflessione su Dendoncker, che non viene messo nella lista Champions. Noi andiamo in Champions così, ed è inevitabile. Meret, perché penso abbia recuperato Meret, noi dobbiamo giocare tra una ventina di giorni. Meret, Nathan, Juan Jesus, Rachmani, ce la vedo questo shiftare Juan Jesus centrale, che comanda un po' tutto, comanda la difesa, comanda lo spogliatoio, e Rachmani sul braccetto di destro ha fatto le sue fortune col Verona, quindi potrebbe giocare così, proprio per non adattare un mancino sul braccetto di destra. Il mancino lo tieni al centro, un altro mancino può essere Nathan, e quindi li sviluppi così. Oliveira, che sta recuperando là con un po' più di fisicità, penso che lo preferisca Mazzarri al posto di Mario Rui. Di Lorenzo sull'altra fa, Lobotka, Anghissà e Caiuste, questi sono i nostri centrocampisti. E poi 1-1 Kvara Osimhen, perché immaginiamo che Osimhen avrà finito la Coppa d'Africa e potrebbe tornare per la partita col Genoa, insomma qualche giorno, e poi potrebbe essere a disposizione. Questi siamo, non abbiamo grandi possibilità. C'è Mazzocchi, c'è Ostigard, non ci sono altri centrocampisti, c'è Ngonge, c'è Politano sicuramente, e c'è Traoré, Simeone, Raspadori. Questa è già la formazione che vi do per la Champions, ma noi dobbiamo pensare alla partita che arriverà, che è questa qua, dove sto sentendo questo ritorno al 4-3 e credo sia anche plausibile contro il Verona, e me la immagino così, perché Caiuste al posto di Zielinski a Mazzarri piace moltissimo come idea, lo ha fatto spesso anche in corso d'opera. Uno dice, ma con un cambio un po' difensivo? Sì, gli piace quantità, gli piace tantissimo, quindi in questo momento se recupera Anghissà io la vedo così. Poi c'è da capire se fai giocare Simeone, perché sto leggendo addirittura un Gonge falso 9 al posto di Simeone e di Raspadori. Lo ritengo un illogico, o torna Simeone o confermi Raspadori perché l'ha chiesto ADL. Questa è la situazione, non penso ci sia alcun dubbio. Poi il Verona non lo conosco, domani ci dovrebbero essere tante domande sul Verona. Perché il Verona è cambiato moltissimo rispetto a quando l'abbiamo affrontato a inizio stagione, e attenzione, perché è una squadra a questo punto imprevedibile che non conosco. Quindi a me la Iacovella di Zielinski, che c'ha gli affaticamenti così, levavate a lui da mezzo anche dalla lista Serie A, e mantenevate Demme, perché Demme con Mazzarri gioca. Demme con Mazzarri qualche partita l'avrebbe giocata, e tenevi almeno uno che ti dà dinamismo, che si è sempre allenato, è zitto e non ha creato mai problemi. Dopodiché questi giocatori, ve la ricordate la frase? Oh, i contratti si rispettano, lo diceva Adie. Su, c'hai il contratto e rispetti il contratto. Benissimo. I ragazzi hanno tutto il diritto di rispettare il loro contratto e non accettare offerte che non gli piacciono. Al di là dei soldi, tu puoi anche decidere, oh, io in Arabia non ci voglio andare, non mi piace, stanno i serpenti che escono da dietro agli angoli, non ci voglio andare, ci devo andare per forza. Devo andare per forza al West Ham in Inghilterra. Non tutti amano l'Inghilterra così. Sto bene a Napoli perché voglio rispettare il mio contratto, ma qual è il problema? Devo rinnovare per forza alle condizioni tue, ma nemmeno. Cioè, ma perché ci dobbiamo attaccare? Quello è uno stronzo e quell'altro è stato scorretto e quella...
Oh, c'è il contratto, si arriva alla fine naturale del contratto, come si è fatto per molti altri, per Callecon, per Insigne, per Mertens, si arriva alla fine naturale. C'è un po' la Iacovella, io gli ho offerto di più, quell'altro gli ho offerto di meno, i giocatori non possono parlare mai, parla solamente una campana, perché da contratto loro hanno delle clausole che non possono parlare, altrimenti altro che multe, e quindi noi siamo sempre là, qualcuno se la prende col ragazzo, qualcuno se la prende col presidente, alla fine ci rimette la squadra e ci rimette Mazzarri, cioè ci rimette sempre l'allenatore che alla fine sarà libero di mettere in campo la squadra che vuole lui, oppure deve sempre guardarsi intorno e capire la società, guarda, questo non lo devi far giocare perché lo devi punire, quest'altro invece si è comportato meglio in sede di trattativa e quindi lo puoi far entrare nella ripresa. Così non dobbiamo evitare, cioè essendo anche una stagione particolare e problematica, meglio evitare di aggiungere altre problematiche, e invece no. E invece no, dobbiamo sentire l'affaticamento muscolare, poi magari rientrerà l'affaticamento, partirà dalla panchina, scelta tecnica, arriva la domanda, non arriva la domanda, lo metti in difficoltà, possiamo parlare chiaro. Guardate quante variabili che ti tolgono energie, quando il Napoli veramente, se vuole recuperare questa stagione, deve fare un girone di ritorno da scudetto per andare poi a superare tutte le squadre che abbiamo avanti. Tutto questo spreco di energie era evitabile, quindi a me, cioè, fai fuori Zielinski, vedi se esistono delle clausole, perché poi devi evitare anche il mobbing, ecco perché poi escono le cose, sai, muscolari eccetera, perché non puoi dire l'ho messo fuori, non lo faccio nemmeno allenare, che magari è nell'idea adesso, perché lui già sta pensando all'Inter, non lo puoi far non allenare, però almeno ti tenevi Demme che proprio da gran professionista stava lì, aspettava, si è allenato per anni senza essere preso in considerazione, e quando è stato chiamato in causa ha sempre fatto il suo dovere. Veramente non capisco. Poi Demme non lo puoi mettere nella lista Champions, non lo vuoi mettere nella lista Champions, benissimo. Niente di meno, hai preso Den Donker che doveva andare a sostituire Demme, ti va a sostituire, è un giocatore jolly che può fare sia il difensore aggiunto sia il centrocampista di legna, di rottura, niente di meno, nemmeno lo metti là e scegli di portarti Traoré. Che scelta è? Capisco il portarti Mazzocchi perché là quelli c'hai come esterni, capisco che mantieni i 4 difensori, ma hai scelto Traoré al posto di Den Donker, vuol dire che l'avete valutato e Den Donker è peggio di Traoré. Cioè, almeno Den Donker fino a qualche anno fa faceva la sua figura, poi ha giocato un po' sempre di meno. Non capisco proprio. Lo scopriremo in questo mese. Questo sarà il mese dove capiremo se tutte le scelte fatte hanno un senso oppure no. Sono sconvolto. Sono sconvoltissimo e non mi spiego certe cose, altre me le spiego, ma non ve le posso dare per certe perché non ho sentito Zielinski e non ho sentito Chiavelli, quindi non lo posso dire per certo chi si sta comportando male. Per il resto a me interessa il Napoli, che ci sia Zielinski o ci sia Den Donker, a me interessa il Napoli, e ho paura che abbiamo poca qualità in dopo questo mercato invernale. Abbiamo abbassato la qualità della squadra, oltre che numericamente, perché ne hai persi 6 a tutti gli effetti e ne hai fatti entrare 4. Se guardi alla Champions sono 3, di questi 3 uno è tutto da vedere, sono usciti Elmas lasciando perdere Zanoli, Zerbin, Gaetano, stiamo andando in Champions con 3 centrocampisti. Complimenti, ci vedremo domani da New York. Valerio Fluido è tutto, domani conferenza di Mazzarri e ho la speranza proprio con tutte le mie forze che gli faranno domande interessanti e ci faccia capire qualcosa in più, perché ad oggi non si capisce niente.